1 dicembre, il paese incantato C'era una volta un paese incantato con le case di zucchero filato Porte e finestre erano di cioccolato, tetti e camini di pan pepato Sui soffici prati di panna montata a stento cresceva la verde insalata Fra i foltici e spugli di frutti canditi spuntavano qua e là biscotti farciti Di caramelle, bonbon, pasticcini straripavano tutti i giardini Profumate torte appena sfornate sui davanzali erano allineate Nera liquirizia e bianchi confetti riempivano golosi sacchetti Le calecca di tutti i colori crescevano al posto dei fiori E ora, dov'è questo paese incantato? Forse qualcuno se l'è mangiato